Ben ritrovati amici del Centro Meteo Italiano. Residue piogge sull'Italia all'inizio del weekend. Vediamo però nel dettaglio le previsioni per sabato 16 ottobre. Nuvolosità alta in transito al mattino ma con tempo asciutto. Maggiori addensamenti sulle isole maggiori dove non si escludono deboli piogge. Al pomeriggio ancora locali precipitazioni su Sardegna, Sicilia e Calabria Meridionale, stabili altrove con cieli sereni o poco nuvolosi. In serata e nottata si rinnovano condizioni di tempo stabile su buona parte dell'Italia, con cieli sereni o poco nuvolosi. Residui fenomeni solo su Calabria e Sicilia. Temperature in generale rialzo sia nei valori minimi che in quelli massimi da nord a sud. Per ulteriori dettagli seguite le previsioni aggiornate sul nostro sito o sulla nostra app Meteo. Un saluto da parte del Centro Meteo Italiano.